Eccoci qua! Dove siamo? A via di Piri Piri! Non sappiamo mai da che parte ci è! Piri Piri! Ciao Piri Piri! Grazie! Grazie a tutti! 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 niente non ho filmato niente non ho filmato niente allora la sesta siamo a campo marino e quello che sta filmando e mariolino l'unico vero mariolino che ora ve lo mostro ve lo mostro attenzione al mostro che vi mostro eccolo qua io sono mariolino detto super mario e sono a campo marino con leone marino elefante marino bravo bravo mi piace mi piace lo ha domesticato poi dopo magari arriva anche la lorellina e la lorellina viene qua perché la lorellina è la moglie di mariolino lori mario lino mamma mia che bella la vita vi saluto vi saluto tutti stavo dicendo prima che sono il più bellissimo con la barbissima bianchissima di questa spiaggia in questo metro quadro qui io sono il più bello sono anche il più brutto di questo metro quadro qui sono anche più intelligente anche il meno intelligente sono anche il più magro e più grasso sono tutto in questo metro quadro cari ragazzi vi saluto e questi erano i miei amici bianchissima di questa spiaggia in questo metro quadro qui sono stati bianchissima di questo metro quadro e il più grande quadro e il più grande quadro Grazie Nuri! Ciao! Lumari Cucchia Cucchia Li paesi Li paesi Li paesi Li paesi Kasparti Oddio ce l'ha fatta Si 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 And I don't give a damn for lost emotions I've got a lot of love I've got to give Let me live, let me live This is my life And I don't give a damn for lost emotions I've got a lot of love I've got to give Let me live, let me live